Hai visto Sinfonia d'autunno? È la storia di una famosa pianista che ha una figlia molto mediocre. Una storia come la nostra. Un giorno la madre va a trovare la figlia già sposata, che è anche diventata lei una pianista. Dopo mangiato, la madre le chiede di suonare qualcosa per lei. La figlia si sente in imbarazzo, però davanti all'insistenza della madre accetta e suona nervosamente un preludio di Chopin. Alla fine, la madre per complimento le dice che ha suonato bene, ma la figlia non può evitare alla madre di sedersi anche lei al piano per dargli alcuni consigli. E non c'è niente di più umiliante per la figlia che stare lì ad ascoltare quei consigli, perché quello che la madre le dice è: sei negata! Come osi a mettere le tue ditacce su una partitura così sublime? Come puoi pensare che la mia sensibilità possa sopportarlo? Sei troppo volgare per imitare uno solo dei miei gesti al piano. Non sei nata per questo. Anche se suonassi milioni di anni, non saresti una piccola ombra di quello che sono io. E la tua imitazione per me non è un onore, è un insulto. Ho passato la vita a imitarti. Da che ci siamo separate ho tentato di competere con te in tutto, senza alcun successo. Solo una volta sono riuscita a vincere, una, con Manuel. Perché è con me che sei sposata, non con te. Però tu hai voluto ritornare per dimostrarmi che potevi togliermelo se volevi. Io lo sapevo, ma tu dovevi dimostrarmelo. Fin da piccola sono stata per te un fastidio. Malgrado fossi insignificante, io mi sforzavo per esserti utile, perché ti adoravo. Ti ricordi il giorno in cui Alberto morì? Voi due stavate litigando. Io vi avevo sentito, ti aveva picchiata. Solo c'era una soluzione perché Alberto ti lasciasse in pace. Io sapevo che lui prendeva pasticche per rimanere sveglio e pasticche per dormire. Sono entrata nel vostro bagno e ho invertito il contenuto delle bottiglie. Per quello si è addormentato mentre guidava. Se io non fossi riuscita ad ucciderlo, non ti avrebbe mai concesso il divorzio. E tu non saresti tornata a cantare, né a fare film, né ad amare. Io solo volevo che tu fossi padrona della tua vita. Perché tu mi promettesti che l'avremmo vissuta insieme. Che mai ci saremmo separate. Ma non hai mantenuto la tua promessa. E questo credo che non ti lo perdonerò mai.